Il centro polifunzionale per persone senza fissa dimora Trendevi di Pescara dell'associazione On the Road Ollus, attraverso la collaborazione di Comune di Pescara, Chiesa Valdese, CGIL e della CNA Abruzzo, dà vita a un evento aperto alla cittadinanza oggi dal titolo Vivere in strada è un'impresa, modelli di intervento a sostegno dell'inclusione attiva nel contesto della grave emarginazione adulta. All'Aurum di Pescara i senza fissa dimora diventano artisti ed espongono le loro creazioni. Antonello Salvatore, On the Road. Sì, oggi è un evento a cui noi teniamo molto perché comunque va nella direzione, diciamo, di una strategia di apertura alla città, al territorio che abbiamo sempre utilizzato negli anni. Ovvero è possibile visionare e in qualche modo anche apprezzare e ammirare quei prodotti che sono stati strutturati all'interno dei laboratori di riciclo creativo e tessile che quotidianamente operiamo all'interno di Trendevi nella stazione ferroviaria, e quindi sono il frutto del lavoro di persone che vivono in strada o che sono in forte condizione di disagio, ovviamente supervisionati e aiutati dagli operatori e da professionisti volontari che ci supportano.